Ci avete mai pensato che Il Diavolo Veste Prada non è diventato un cult perché parla di moda, ma perché descrive esattamente come ci si sente a lavorare nel mondo reale? E il fatto che un film del 2006 riesca ancora a farci pensare che sia così la dice lunga. Bentornati su Cinescienza, dove ogni settimana vi svelo i dettagli, i segreti e gli indizi nascosti dei film più iconici. Nell'episodio di oggi cercheremo di rispondere alla domanda: perché siamo ossessionati dal Diavolo Veste Prada? Perché questo film continua a insediarsi nella testa di tutte le generazioni, da chi l'ha visto al cinema nel 2006 a chi l'ha scoperto su TikTok nel 2025? La risposta non è una sola, perché questo film non è una cosa sola. È commedia, è trauma da lavoro, è moda, ansia, ambizione, sacrificio e identità personale e professionale. È uno di quei film che ti segue nelle fasi della vita e a ogni età svela una sfumatura diversa. Partiamo dal primo punto: perché è ancora così vivo? La risposta è semplice: perché parla di dinamiche che non sono cambiate per niente. La competizione, la pressione, il confronto costante, il tentativo di farsi prendere sul serio da qualcuno che sembra non vederci mai abbastanza. Oggi lo chiamiamo workplace culture, burnout, toxic leadership. Nel 2006 lo chiamavamo semplicemente il lavoro. Il film non è invecchiato perché il mondo non è migliorato. Poi c'è il paradosso: un film pensato come una commedia leggera è diventato un cult che si tramanda come un rito. Se prima era un film da guardare per le battute imparate a memoria e per gli outfit, oggi invece è diventato un punto di riferimento generazionale. E poi c'è la ragione più grande di tutte: l'effetto Miranda. Miranda Priestly non è rimasta un personaggio, è diventata un archetipo, una categoria, un modello di potere che riconosciamo all'istante all'interno dei nostri posti di lavoro. E il fatto che un singolo personaggio sia riuscito a diventare un linguaggio è la prova definitiva che questo film ha avuto un impatto molto più profondo di quello che si aspettavano i produttori, il cast e forse anche il pubblico dell'epoca. In questo video, come vi anticipavo, entreremo dentro tutto questo: come nasce questa ossessione, cosa c'è di reale dietro Runway, perché Miranda funziona così bene e perché Andy oggi più che nel 2006 sembra una rappresentazione esatta delle nostre vite professionali. Ma come sempre scaveremo anche nei dettagli, negli indizi, nelle curiosità assurde, in tutto quello che continua a farci dire che Il Diavolo Veste Prada non è semplicemente un film, è un modo di leggere il mondo del lavoro. Prima di cominciare, se vi piace quello che faccio e volete sostenere tutto il mio lavoro, non dovete fare altro che iscrivervi al canale e lasciare un po' di hype a questo video. Sigla! Per capire perché Il Diavolo Veste Prada ci appassioni così tanto, dobbiamo tornare a quando tutto è iniziato. La nostra storia comincia con una ragazza di 20 anni appena uscita dall'università che cercava di sopravvivere al suo primo vero lavoro. Quella ragazza era Lauren Weisberger e quel lavoro era essere l'assistente personale della donna più potente della moda, Anna Wintour, direttrice di Vogue America. Il mondo da cui nasce questa storia non è per nulla scintillante, è fatto di corse in taxi, di orari impossibili, di comportamenti poco professionali e della sensazione costante di essere indietro di 3 passi rispetto a chiunque. Lauren scrive che ogni giornata sembrava un test di sopravvivenza e per quasi un anno ha vissuto esattamente ciò che vediamo in Andy: entrare in un ambiente dove tutti sembrano parlare un linguaggio che tu non conosci. Quando lascia quel lavoro, Lauren decide di trasformare quell'esperienza in un romanzo. Il libro esce nel 2003 e all'improvviso diventa un caso editoriale, bestseller ovunque. Ma perché? Perché chiunque lavorasse nella moda capì all'istante che cosa stesse leggendo. Runway era Vogue, Miranda era Anna. Non servivano spiegazioni e tutti quanti volevano conoscere dietro le quinte. La Fox acquistò i diritti del film quando esistevano solo le prime decine di pagine del romanzo e un outline della trama, quindi prima ancora che il libro fosse finito e diventasse un bestseller. La Fox capisce infatti che dietro quella storia c'è una cosa che non invecchia mai: la tensione tra chi comanda e chi esegue. È una dinamica
dinamica universale che naturalmente funziona anche al di fuori del mondo della moda. Per interpretare Miranda inizialmente la produzione pensò a Glenn Close, ma lei era stanca di interpretare sempre villain ed è a questo punto che entra in scena Meryl Streep. All'inizio nemmeno lei voleva accettare il ruolo perché la produzione le offrì troppo poco, ma quando lesse la sceneggiatura capì che il progetto aveva un enorme potenziale. Raccontava infatti l'idea del potere femminile nel mondo del lavoro. Da qui nasce l'idea di far parlare il personaggio con voce bassa, senza mai urlare, perché il timore che incute è già di per sé troppo forte. Stanno andando molto sul floreale, quindi forse si potrebbe improntare un servizio. Per la primavera? Sì. Avanguardia pure? Il set fa il resto. L'ufficio di Miranda viene ricostruito ispirandosi direttamente a quello reale della Wintour, pareti bianche e ordine maniacale. È talmente simile che dopo l'uscita del film si racconta che Anna Wintour abbia fatto ridisegnare il suo ufficio per prendere le distanze da quell'immagine. Ma che fine ha fatto Lauren? Dopo il successo del libro e il boom del film continua a scrivere romanzi, ma Il diavolo veste Prada resta il suo marchio. Diventa ospite di talk show, firma contratti milionari e pubblica anche sequel indiretti, ma soprattutto il mondo non smette mai di chiederle se Miranda sia davvero Anna. Lei risponde sempre la stessa cosa: mi sono ispirata a quell'esperienza, ma è fiction. Il diavolo veste Prada nasce da una storia vera, ma diventa un mito perché Hollywood prende la verità e la rende universale. Miranda non è più solo un capo, ma è un sistema, un simbolo, la somma delle pressioni che tutti abbiamo sentito almeno una volta. E pensate che Anna Wintour avrebbe semplicemente detto: non ricordo chi sia quella ragazza, parlando proprio della sua ex assistente. Una frase glaciale ma perfettamente in linea con l'immaginario che il film avrebbe poi amplificato. L'entrata in scena di Miranda Priestley è una delle più studiate della storia del cinema contemporaneo perché costruisce potere senza mai mostrarlo direttamente. Il film non ce la consegna subito in volto né la introduce con un dialogo memorabile. La sua aura arriva prima di lei e noi la percepiamo attraverso ciò che accade intorno. Prima ancora di vederla, infatti, vediamo il mondo che si prepara al suo arrivo. L'ufficio di runway entra in stato di allerta. Oh mio Dio! No, no, no! Che succede? Dipendenti che si truccano, che si mettono i tacchi, gente che corre e impazzisce. E noi non abbiamo ancora visto la sua faccia. Esce dall'auto e vediamo solo le sue scarpe, la sua borsa firmata Prada e la rivista Runway che tiene in mano. È un ritardo visivo deliberato, un modo per far crescere la tensione prima dell'arrivo della regina. Questa scelta funziona perché introduce Miranda non come una persona, ma come una presenza, un'ombra di potere che ancora non ha bisogno del volto per dominare la scena. Intorno a lei vediamo i piedi degli altri che si scansano, si spostano, si tirano indietro come se nessuno dovesse trovarsi sulla sua traiettoria. Basta questo per far capire allo spettatore che Miranda non è semplicemente temuta, ma che la sua figura è diventata una sorta di automatismo collettivo. Alla sua comparsa tutti sanno cosa fare. La sequenza dell'ascensore è poi il culmine di questa coreografia del terrore. Una ragazza entra in ascensore ma appena vede Miranda esce di scatto lasciandole il posto e chiedendole addirittura scusa. Insomma, tutto comunica paura, rispetto e sudditanza. Solo dopo aver costruito questa tensione il film finalmente ci concede di vederla. E per Andy Sachs questo momento è l'ingresso nel vero conflitto del film. Finché Miranda non arriva, Andy è solo una ragazza mal vestita in un mondo che non capisce. Ma quando quella figura appare, preceduta da un'ondata di terrore silenzioso, capiamo insieme a lei che non sta entrando in un semplice ufficio, sta entrando in un ecosistema governato da rituali, codici invisibili e una leader che domina tutto senza dover pronunciare una singola parola. Miranda Priestley non è solo un personaggio cinematografico, è il capo, è la proiezione di tutto quello che temiamo quando entriamo nel mondo del lavoro. E forse è proprio questo il motivo per cui la sua entrata in scena ci colpisce così tanto, perché non la viviamo solo sullo schermo, ma la viviamo anche purtroppo nella vita reale. Il diavolo veste Prada funziona perché mette in scena questa tensione universale portandola naturalmente all'estremo, e da qui si apre il vero motivo per cui Miranda ci ossessiona, non perché sia elegante, iconica o autoritaria, ma perché tocca una verità che conosciamo tutti. Le sue richieste impossibili, i cambi di programma all'ultimo minuto, quella precisione che non ammette errori, non sono fantasia, ma la versione cinematografica di quello che più o meno viviamo ogni giorno nei nostri uffici, nelle nostre mail, nelle chat di lavoro su Teams. Mi serve il nuovo libro di Harry Potter per le gemelle. Ok, vado subito da Burns & Noble. Sei caduta e hai battuto la testa sul pavimento? Non mi ricordo. Ce l'abbiamo già quelli pubblicati. Le gemelle vogliono sapere che succede dopo.
Vuoi il manoscritto non ancora pubblicato? Abbiamo parecchie conoscenze nell'editoria, non dovrebbe essere un problema, no? E tu puoi fare qualsiasi cosa, giusto? Miranda è come se fosse un po' il capo di tutti, è per questo che ci resta incollata addosso, perché vediamo Andy cercare di tenere il ritmo e ci rivediamo un po' in lei. E vediamo anche Miranda che cambia idea 3 volte in un attimo e riconosciamo quella sensazione di lavorare per qualcuno che non sbaglia mai e non ammette mai il proprio errore. Il film ci ossessiona perché mette sullo schermo una dinamica che viviamo da anni, la pressione che diventa la normalità e la disponibilità totale scambiata per professionalità, il dover sempre essere perfetti per fare carriera. Miranda è l'esagerazione di tutto questo, ma è un'esagerazione che parte da una verità. Tutti abbiamo avuto almeno una volta un momento in cui ci siamo sentiti dentro Il diavolo veste Prada, e non serve lavorare tra l'altro nella moda per capirlo, perché basta aver lavorato. E qui sorge spontanea un'ulteriore domanda: ma se odiamo così tanto Miranda, perché la definiamo iconica? Per rispondere dobbiamo fare un piccolo passo indietro. Le figure autoritarie nel cinema, come nella letteratura, tendono a diventare molto più iconiche delle figure considerate buone, perché incarnano un tipo di energia narrativa che interrompe l'ordine, sposta gli equilibri e costringe ogni altro personaggio a ridefinire il proprio ruolo, creando intorno a sé una tensione che resta nella memoria dello spettatore molto più a lungo rispetto alla tranquillità rassicurante portata dai personaggi positivi. Quando un personaggio autoritario entra in scena, l'atmosfera cambia immediatamente, i dialoghi si comprimono, i gesti diventano più rapidi, il ritmo della storia accelera o si inceppa e la percezione che tutto possa improvvisamente deragliare genera quasi una tensione fisica, la stessa che proviamo quando nella nostra vita reale entra in stanza qualcuno capace di cambiare il corso di una giornata solo con un commento o con una richiesta inattesa. Insomma, il classico schema raccontato nel Viaggio dell'eroe di Vogler, tra l'altro lettura obbligatoria per qualsiasi appassionato di cinema. Le figure buone, per quanto importanti, raramente modificano davvero il mondo che le circonda, tendono a confermare un equilibrio, a portare conforto, a rappresentare la speranza o la moralità, ma finiscono spesso per scivolare in secondo piano perché il loro impatto emotivo rimane comunque stabile e prevedibile, mentre le figure autoritarie esercitano un fascino ambiguo, mescolando repulsione e attrazione, timore, ammirazione, distanza e desiderio di comprensione. La verità che difficilmente ammettiamo è che siamo comunque affascinati da chi possiede una sicurezza assoluta, da chi entra in una stanza senza chiedere il permesso, da chi cambia la direzione di una storia semplicemente esistendo, perché una parte di noi vorrebbe anche solo per un istante avere quella stessa capacità di dettare le regole invece di seguirle, di decidere senza esitazioni e di non dover continuamente giustificare ogni scelta. Miranda Priestly incarna esattamente questo tipo di autorità magnetica. Non è amata perché è buona, ma ricordata perché ogni suo gesto, silenzio, ogni suo sguardo produce una reazione immediata nel mondo narrativo che abita, e noi restiamo colpiti non dalla sua empatia, ma dalla sua capacità di mettere in moto la storia, di definirne il ritmo, di trasformare una semplice scena in ufficio in un momento carico di suspense e significato. È questo impatto, questa forza quasi gravitazionale che rende un personaggio autoritario più iconico di qualsiasi figura moralmente integra. I personaggi buoni, come dicevamo, ci mostrano ciò che vorremmo essere, mentre le figure autoritarie ci costringono a confrontarci con ciò che ci manca, con quello che temiamo e con quella piccola parte di noi che silenziosamente ammira chi possiede un potere che noi non ci concediamo o che non potremmo mai raggiungere. Quando Il diavolo veste Prada uscì nel 2006, Andy Sachs venne percepita soprattutto come la ragazza normale catapultata in un mondo che non le apparteneva, un punto di vista ingenuo e quasi estraneo attraverso cui lo spettatore poteva osservare le dinamiche crudeli ma scintillanti dell'alta moda. Oggi, a distanza di quasi 20 anni, la sua figura appare molto più complessa e paradossalmente molto più vicina a noi di quanto non lo fosse allora, perché rappresenta in modo sorprendentemente lucido quella fase della vita in cui si entra nel mondo del lavoro con un misto di entusiasmo, disponibilità, senso di colpa e anche paura di non essere all'altezza, insomma un cocktail emotivo che il pubblico nel 2006 vedeva come una caratteristica personale, mentre oggi lo riconosciamo proprio come un tratto generazionale. Andy è un'antieroina perché non è coraggiosa, non è brillante nel suo campo e non è particolarmente dotata né ossessionata dal successo, e soprattutto non è cinica. È una ragazza che vuole farcela
senza però sapere ancora che cosa significa davvero farcela, e che accetta compromessi sempre più pesanti, convinta che siano temporanei, giustificabili, magari necessari per ottenere in futuro la carriera a cui aspira. In questo processo Andy attraversa una trasformazione molto più violenta di quanto ricordiamo. Non cambia solo il suo aspetto fisico, non diventa soltanto più elegante o efficiente, ma entra in una spirale di adattamento che la porta a sopportare orari impossibili, richieste assurde, responsabilità che non le spettano e un livello di pressione che oggi riconosciamo come parte integrante del nostro mondo lavorativo. Nel 2006 l'idea di darsi completamente al lavoro veniva raccontata come un eccesso, una forzatura, una satira del mondo corporate. Oggi invece è una condizione quasi normale, fatta di mail serali, reperibilità costante, ruoli fluidi, precarietà che spinge ad accettare qualsiasi cosa pur di non sembrare sostituibili. In questo senso Andy parla direttamente alla generazione che è cresciuta credendo che il lavoro fosse il mezzo principale per costruirsi un'identità e che solo dopo si è resa conto del costo personale di questa convinzione. Andy non è perfetta, non è sempre coerente, non è immune al fascino del potere e soprattutto non è neanche capace di difendersi subito. Rappresenta un po' quella zona grigia in cui tutti almeno una volta siamo caduti, ed è proprio in quella zona di compromesso, di adattamento e di fatica che Andy oggi più che nel 2006 ci somiglia davvero. Il percorso di Andy dentro Runway si regge su un triangolo che oggi conosciamo fin troppo bene, quello tra ambizione, sacrificio e compromesso, un meccanismo che nel film si disegna lentamente, quasi senza che lei se ne accorga, e che racconta molto più della sua psicologia di quanto non dicano i cambi di look o i commenti di Nigel. Siamo seri, non stai facendo il massimo. Tu ti stai lamentando. Andy arriva convinta che la sua ambizione sia semplice e lineare. Vuole diventare una giornalista, vuole scrivere, vuole dimostrare a se stessa e a chi la circonda di essere all'altezza. Lavorare per Miranda è solo un passaggio temporaneo, un ponte necessario, un sacrificio momentaneo che lei pensa di poter controllare. Devi fidarti di me. Fare l'assistente di Miranda apre un sacco di porte, va bene? Papà, te l'assicuro, è la mia occasione. È la mia grande occasione. È la mia grande... Il capo? Ma come spesso accade nel mondo reale, il sacrificio non rimane mai dove lo si lascia, si allarga, si radicalizza, diventa parte della nostra routine. Nel momento in cui Andy accetta di cambiare il proprio aspetto per rendere Miranda soddisfatta, non sta facendo un gesto estetico, sta scegliendo, forse senza ancora ammetterlo, di modificare una parte di sé pur di adattarsi a un sistema che le chiede più di quanto concordato. Ma nel film, come nella vita, quel primo passo apre la strada a molti altri compromessi e il sacrificio poco alla volta diventa normalità. Questa dinamica, che nel 2006 poteva sembrare estrema o caricaturale, oggi è incredibilmente familiare. Viviamo in un contesto dove il lavoro tende a occupare ogni spazio e dove l'idea di mettercela tutta, di fare la gavetta, si confonde facilmente con l'idea dell'essere sempre presenti, disponibili, sempre più performanti del giorno prima. Andy smette di riconoscere la distanza tra ciò che voleva essere e ciò che sta diventando, e noi assistiamo alla progressiva erosione dei confini che dovrebbero delimitare la vita professionale da quella personale. Senti, nel caso ti interessasse, quando non manchi una sola telefonata con una persona è con quella che hai un rapporto. Spero che voi due siate felici insieme. Quando accetta di cominciare a sacrificare le sue relazioni affettive pur di non deludere Miranda, Andy non è vittima ingenua di una tirannia, è parte di una cultura che misura il valore delle persone sulla base di quanto sono disposte a rinunciare e di quanto dolore riescono a sopportare senza protestare. Ed è proprio questa lenta trasformazione, più ancora di Runway o del carisma di Miranda, a rendere il personaggio di Andy così attuale. Lei attraversa le stesse contraddizioni che viviamo noi quando cerchiamo di conciliare l'ambizione con la necessità di preservare noi stessi, e quando ci accorgiamo che a volte il prezzo per entrare nel mondo che desideriamo rischia di essere più alto di quanto siamo disposti ad ammettere. Fammi sapere quando la tua vita va completamente all'aria, vuol dire che è l'ora della promozione. In questo senso la sua storia non è solo una parabola di crescita professionale, ma un racconto sulla fragilità del limite personale e su quanto sia facile superarlo senza accorgersene. Bene, basta deprimerci pensando alle nostre vite lavorative, ora passiamo alla parte divertente di questo episodio: le curiosità del film. Uno degli aspetti più sorprendenti e spesso dimenticati del Diavolo Veste Prada riguarda l'enorme investimento fatto sui costumi, un investimento che superò abbondantemente il $1.000.000 e che rese il film
Roma all'epoca una delle produzioni più costose in assoluto sul fronte del guardaroba. Non si trattava di un vezzo estetico né di un capriccio produttivo, ma di una vera e propria necessità narrativa. La trasformazione di Andy non poteva essere credibile senza un linguaggio visivo che raccontasse con precisione il modo in cui il suo corpo, il suo stile e la sua identità venivano letteralmente riscritti da Runway. La costumista Patricia Field, già affermata grazie a Sex and the City, costruì il cambiamento di Andy come una progressione drammatica, non un semplice prima e dopo, ma una serie di piccoli spostamenti che scena dopo scena mostrano come l'industria della moda la assorba, la modelli e infine la restituisca trasformata. Scusate, ma io non posso non approfittare del momento e raccontarvi poi anche questa cosa. Ma perché rimaniamo sempre ipnotizzati dalla scena della trasformazione di Andy? La trasformazione di Andy non funziona semplicemente perché mostra un prima e un dopo, ma perché utilizza in modo estremamente consapevole gli strumenti del linguaggio cinematografico per raccontare un cambiamento che coinvolge il corpo, l'identità e il suo ruolo all'interno della storia. Quando il cinema decide di mettere in scena una evoluzione estetica, lo fa per accelerare la narrazione, per rivelare tensioni che prima erano sotterranee e per anticipare i conflitti che esploderanno più avanti. È un dispositivo drammaturgico ancor prima che visivo. Nel caso del Diavolo Veste Prada, questa sequenza è costruita attorno a un principio fondamentale: il ritmo. Il montaggio si fa rapido, scandito come un videoclip dei primi anni 2000 con tagli veloci e una scelta musicale azzeccatissima con Vogue di Madonna. Non è un semplice momento di stile, è il segnale che Andy sta entrando in un flusso che ormai non controlla più, un meccanismo che la trascina e la modella secondo codici che fino a quel momento non le appartenevano. Anche l'uso dello spazio racconta qualcosa. Prima di questo cambiamento Andy è assolutamente fuori posto negli ambienti della redazione. Gli uffici la sovrastano, la macchina da presa tende a riprenderla in campi più larghi come se l'ambiente fosse più grande di lei. Dopo la sua metamorfosi, al contrario, il corpo e i vestiti dialogano con lo scenario, il movimento è più sicuro, la presenza è più centrata. Non è soltanto un abito a cambiarla, è il modo in cui viene percepita dal mondo che la circonda. E proprio lo sguardo degli altri personaggi è decisivo. La trasformazione non esiste mai soltanto per chi la vive, ma attraverso la reazione degli osservatori. Lo spettatore non deve convincersi che Andy è diversa, è il comportamento degli altri a renderlo evidente. Ufficio di Miranda Priestley. No, veramente non può rispondere, ma le lascio un messaggio. Ok, grazie, arrivederci. Come hai... Ti sei messa... Gli stivali di Chanel? Sì, proprio quelli. Stai bene. Infine questa sequenza è una promessa narrativa, non mostra solo un cambio estetico ma suggerisce la direzione psicologica che Andy sta prendendo. Accettare quelle regole estetiche significa entrare davvero nel sistema di Runway, adattarsi a una logica che fino a poco prima lei stessa criticava. Non è contenta se tutti accanto a lei non sono in preda al panico, alla nausea e tentano il suicidio. E le tacchettine che la venerano. Le che? Le chiamano tacchettine per il suono dei tacchi a spillo sul marmo dell'ingresso. Fanno così, tac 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 tac. È una porta che si chiude alle sue spalle, un punto di non ritorno che segnala più di tante parole la distanza crescente tra ciò che era e ciò che sta diventando. La forza di questa scena quindi non risiede nella bellezza degli abiti o nel fascino del montaggio, ma nella capacità del cinema di raccontare una trasformazione complessa attraverso ritmo, sguardi, spazi e dettagli visivi che insieme definiscono chi il personaggio stia diventando prima ancora che lui stesso lo comprenda. In questo processo la presenza dominante di Chanel non è un dettaglio casuale, ma una scelta simbolica. Chanel, con la sua estetica disciplinata, pulita, minimalista, rappresenta perfettamente il tipo di donna che Andy deve imparare a incarnare per sopravvivere a Runway. Elegante ma non eccessiva, raffinata ma comunque controllata. L'uso di Chanel diventa così una narrazione parallela. La prima volta che Andy indossa abiti firmati non sta solo cambiando outfit, ma sta accettando una logica, un modo di presentarsi, una forma di appartenenza. Il costo altissimo dei costumi è, come dicevamo, un investimento narrativo. Ogni outfit è un capitolo, ogni dettaglio diventa parte dello sviluppo del personaggio. Ma perché il Diavolo Veste Prada e non Gucci o Chanel? Il titolo Il Diavolo Veste Prada è il risultato di una combinazione molto precisa di ragioni storiche, culturali e narrative che rendono Prada l'unico nome capace di racchiudere tutto ciò che il film e prima ancora il romanzo vuole comunicare. Quando Lauren Weisberger scrisse il libro ispirandosi alla sua esperienza come assistente alla direttrice di Vogue,
Prada era il marchio che più di tutti rappresentava il cuore pulsante del potere nella moda, non il lusso sfavillante o il barocco, ma quell'eleganza intellettuale, rigorosa e impenetrabile che definiva l'estetica dominante degli anni 2000 e che soprattutto veniva associata direttamente ad Anna Wintour. Prada in quel momento storico incarnava una forma di autorità diversa da quella delle altre maison. È proprio per questo che il nome funziona così bene nel titolo, perché richiama un'idea di moda che non è frivola ma strutturale e in qualche modo strategica. C'è anche poi un elemento sonoro da non sottovalutare. Prada ha una durezza fonetica che lo rende immediato e incisivo. Un titolo come Il diavolo veste Chanel avrebbe avuto un tono più morbido, quasi elegante. Il diavolo veste Dior avrebbe evocato un immaginario forse più romantico che autoritario. Prada invece ha un suono netto, un'identità chiara, un'immediatezza culturale che permette al titolo di colpire ancora prima di conoscere la trama. Un'altra curiosità assurda è che Valentino Garavagni è stato l'unico stilista in assoluto ad accettare di apparire nel film, concedendo non solo il suo volto ma anche la sua autorità simbolica e una storia che nella comunità della moda aveva creato più di un imbarazzo. Molti brand infatti temevano che il personaggio di Miranda Priestly, chiaramente ispirato a una figura reale e potentissima del settore, avrebbe potuto generare tensioni, malintesi o anche possibili ripercussioni, e per questo rifiutarono qualsiasi coinvolgimento diretto o visibile. Valentino fu l'unico ad accettare di apparire, anche a costo di scatenare l'ira e il risentimento di Anna Wintour. Dal punto di vista cinematografico il suo cameo ha un ruolo molto specifico. Se Valentino la saluta con rispetto, se condivide con lei uno spazio scenico senza alcuna esitazione, significa che la sua autorità non è soltanto narrativa ma stratificata e riconosciuta anche fuori dal perimetro del film. Non abbiamo ancora parlato del casting di Andy. Anne Hathaway era la nona scelta. La lista delle attrici che la precedevano era lunga, più famosa, più vendibile per gli studios. Tra i nomi c'erano Rachel McAdams, Kate Hudson, Kirsten Dunst, Natalie Portman e Scarlett Johansson. Anne passò mesi a insistere e a leggere le scene in ogni modo possibile. Anne Hathaway stessa ha raccontato più volte un piccolo episodio legato ai provini che spiega bene quanto desiderasse questo ruolo. Durante un incontro negli uffici della Fox si trovò davanti al classico giardino zen da scrivania, quello con la sabbia bianca e il rastrellino. Mentre parlava del film, senza pensarci troppo, scrisse con il dito nella sabbia "Hire me", cioè assumetemi, e alla fine funzionò pure. Come vi anticipavo poco fa, i produttori erano terrorizzati che il mondo della moda rifiutasse il film, soprattutto per la somiglianza mega evidente tra Miranda Priestly e Anna Wintour. Per settimane nessuna grande maison accettò di prestare abiti o collaborare ufficialmente. La situazione si sbloccò soltanto grazie all'intervento della costumista Patricia Field, che convinse alcuni designer a contribuire comunque, e all'incredibile mole di lavoro che seguì. Più di 60 outfit solo per Andy, una quantità che in molti film non si vede neanche sommando il guardaroba di tutto il cast. Il film è stato diretto da David Frankel, lo stesso regista di Io e Marley e Collateral Beauty, e sarà sempre lui a dirigere il sequel, che uscirà esattamente 20 anni dopo il primo film. Il diavolo veste Prada, a fronte di un budget di 35 milioni di dollari, ne incassò 326, diventando un successo al botteghino, e conquistò anche 2 nomination agli Oscar, una naturalmente per Meryl Streep come miglior attrice protagonista e una per i migliori costumi a Patricia Field. Mentre ai Golden Globe Meryl Streep vinse come miglior attrice protagonista in un film musicale o commedia e ricevette 2 nomination come miglior film musicale o commedia e per i migliori costumi. Tra l'altro io ho scoperto qualche settimana fa, mentre ero in live su Twitch, che il film è stato presentato alla Mostra del Cinema di Venezia fuori concorso. Quando l'ho scoperto, cioè, qualcosa è scattato nel mio cervello, perché da allora io ci ho pensato tutti i giorni, e se siete un abitué come me della mostra so che capirete il perché. La cosa interessante nel vedere le nuove generazioni che parlano del film è come si sia lentamente spostata la percezione di chi effettivamente sia il diavolo in questa storia. Infatti la vera frattura nella vita di Andy non nasce solo da Miranda, ma da ciò che accade anche fuori dal lavoro. Dentro la redazione la pressione è un po' di casa, no? Ma il vero conflitto arriva quando Andy torna a casa sua e scopre che la sua crescita professionale è vista come un problema da chi dice di volerle bene. Io detesto con tutta me
stessa, infatti la schippo sempre, la scena dove ci sono i suoi amici che le rubano il telefono mentre Miranda la chiama, cioè una cosa che proprio mi manda in bestia. Comunque nel 2006 sembrava naturale percepire Nate un po' come la voce della ragione, il fidanzato che poverino soffre, che si sente abbandonato, che vorrebbe più attenzioni. Oggi invece quella lettura si è ribaltata perché rivediamo il film con occhi diversi e notiamo una dinamica che allora forse non era proprio così evidente. Nate non è in difficoltà per la stanchezza di Andy, ma perché lei cambia, e quel cambiamento lo mette a disagio più del lavoro stesso. Oggi molti spettatori leggono questa dinamica proprio come la rappresentazione di un conflitto generazionale molto diffuso. Quando inizi a crescere professionalmente, non sempre chi ti sta vicino è disposto a crescere con te. Scusate per questo raffreddore tremendo, non ce la faccio. Solo quando la prima assistente non ha deciso di diventare un untore di peste bubbonica. Il punto non è stabilire se Nate sia il cattivo, come si dice su TikTok, è riconoscere che il film racconta un meccanismo molto reale, quello che succede quando la tua carriera prende una traiettoria che gli altri non si aspettavano e che non sanno gestire. Nate non è malvagio, ma è ancora legato all'idea che la crescita di Andy debba coincidere con la vita che avevano prima. Andy invece anche involontariamente si sta spostando altrove, ed è proprio questo che rende il film così attuale. La tensione tra lavoro e vita privata non è più raccontata come un ostacolo esterno, ma come un conflitto interno alle relazioni dove amore, amicizia e abitudine faticano a convivere con l'ambizione. Andy non perde Nate perché lavora troppo, lo perde perché smette di essere la persona che lui si aspettava. Quindi, perché siamo ossessionati ancora dal Diavolo Veste Prada? La risposta è che questo film, come dicevamo all'inizio, non parla solo di moda, né di una capa insopportabile, né del sogno di lavorare in un ambiente esclusivo. Parla di qualcosa che tutti prima o poi abbiamo vissuto. Parla del momento esatto in cui il lavoro smette di essere un'opportunità e diventa un luogo in cui ti misurano, ti testano, ti mettono sotto pressione e allo stesso tempo ti fanno credere che tutto questo sia normale. Siamo ossessionati da questo film perché dentro Miranda riconosciamo il potere che ci fa paura, quello che ti giudica con un'occhiata e ti fa sentire piccolo anche quando stai dando tutto. Riconosciamo la precisione, l'implacabilità, l'idea che se sbagli una volta sei fuori. Sei fuori. Sei fuori. È un personaggio cinematografico, certo, ma è anche la sintesi di tanti capi e tante dinamiche che abbiamo incontrato nel nostro percorso lavorativo. E siamo ossessionati da Andy perché è l'unico personaggio che non vuole essere niente di straordinario, vuole solo farcela in qualche modo e finisce per sacrificare molto più di quello che pensava. Andy siamo noi nel momento in cui abbiamo detto questo è solo un periodo, è solo l'inizio, devo fare la gavetta, senza accorgerci che quel periodo diventava un meccanismo e che quel meccanismo piano piano entrava nelle nostre vite di sempre e ci cambiava. Siamo ossessionati da questo film perché racconta la parte del lavoro che nessuno ammette mai. La sensazione di dover dimostrare sempre qualcosa, il confine che si sposta sempre un po' più in là ogni volta, inondando la nostra sfera privata. Ma come sapete la storia non finisce qui perché il 29 aprile uscirà in Italia Il Diavolo Veste Prada 2. È uscito il teaser pochi giorni fa e ormai siamo inondati da mesi di foto e video di dietro le quinte che stanno facendo impazzire tutti quanti perché tutto il cast tornerà al completo. Di questo ne parleremo tra qualche mese, ma nel frattempo se vi è piaciuto il video e se siete rimasti fino a questo punto non dimenticatevi di lasciarmi un like e di iscrivervi al canale. Per me e per il mio lavoro da content creator il vostro supporto è davvero fondamentale. Detto ciò, grazie di cuore come sempre per avermi dedicato un po' del vostro tempo e noi ci vediamo al prossimo video.